Qua, il veterinario frugò molto, molto, molto a George e tira fuori una abera, gravi qua. Ma vai ancora George, George che c'è? Oink, oink! Il veterinario frugò molto, molto, molto in fondo a George e tirò fuori un macchino. Ma vai ancora George. George fece... Uuuuuh, oddio! Il veterinario è un lunghissimo quanto il largo, molto, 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 molto in fondo a George. E tira fuori una... Mucca! Oh, guarda come è stanco, è stanchissimo! Ma vai ancora George! Ma... George fece... Mucca! La mamma di George era così contenta che baciò il veterinario e il gatto e la papera e il maiale e la mucca. Mentre tornavano a casa, la mamma volle mostrare George a tutti i passanti. Così disse... Così disse... Abbaia George! E George fece... Ciao! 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 Ciao!